6, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Auguri! Auguri! Vieni dietro! Vieni dietro! Eh, la lanterna si è spenta! C'è quella cinese in alto, se vuoi! Stai davanti, stai davanti! Quella di cos'era? Il Colosseo? Mamma! Quella là! Ah, là! Nel cielo! Brava! La lanterna! Non posso! Eh, va bene! Uuuuuh! Il prato dello zio! Ehi! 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 Eeeh!